eccoci qui stamattina abbiamo abbiamo l'assemblea dei gatti cosa c'è avete delle dimostrazioni da fare timon dici qualcosa vuole dire qualcosa fa l'indifferente timon simba ai delle lamentele non so cibo troppo scarso croccantini eh vabbè niente timon timon ah già è vero che lui marca sempre max cosa stai facendo cosa stai facendo stai spaccando il materassino max adesso che ci sono io lo lecchi lo stavi strappando guarda timon timon sempre che marca max ecco abbiamo tutto il trio al completo se ci volete cantare una canzone magari parlami d'amore guarda timon guarda timon guarda timon timon sta armando la zampa però ha rinunciato max volevi dire qualcosa niente buona giornata a tutti saluti da timon e simba